5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 6, 80, destra 6, 2 tempi, 20, sinistra 5 meno cortatieni, per destra 3 più corto, attento sinistra 2, per destra 2 più, in sinistra 4 più, dosso più dritto, destra 6, destra 6, 80, destra 6, e alla pianta sinistra 3, corto, per sinistra 4 più, vai, per raccordo a sinistra 6, in ritardo a destra 5, più più, vai, 30, dosso più in sinistra 6, per attento al cartello bivio, sinistra 1, sporco, tornante destro, bravo, destra 6, e alla casa sinistra 2, gira, chiude, sporca, occhio, 30, destra 5, corto, per accendo sinistra, intornante destro, destro, destra 4, corto vai, per arrosso, destra 4, corto pieno, 80, sinistra 6, per raccorda, destra 6, lunga, tieni, dosso, sinistra 5, corto, 50, sinistra 6, al muro, destra 5, sporco, rotaie, 50, per dosso più, rotto, subito, sinistra 4, corto, per sinistra, attento 5, più lunga, gira 30, al pallo chiude 2, scusa, sporco, per destra 6, in sinistra 6, a rai, destra 3, lunga, gira, chiude il muro, chiude il muro, 80, destra 6, 100, per arrosso, attento, dosso meno, in sinistra 6, e subito destra 2, taglia, e accenno destra, per sinistra 5, tieni, accenno destra, subito, tornante sinistro, tornante sinistro, 30, ritarda molto, destra 2, più gira, 2, più gira, chiude, raccorda, sinistra 5, più lunga, piena, raccorda, 5, più lunga, piena, e arrosso chiude 3, più più, apre, in sinistra 3, taglia molto, per destra 3, più, tieni, per destra 3, più, tieni, per sinistra 3, più, più, e accenno destra, diventa tornante, diventa tornante, sinistra 6, 50, destra 6, 100 a vista, e al verde, sinistra 3, lunga, gira, tieni, in ritardo, a destra 3, più più lunga, gira, occhio, non tagliare, Rehan, in accenno sinistra, 50, bravo, 50, a destra 5, meno, tieni, non tagliare, per sinistra 2, per sinistra 5, corto, 50, a destra 6, lascia, 30, a destra 2, gira, chiude, 2, gira, chiude, ritarda, sinistra 3, corta, vai, 3, corta, vai, 30, a destra 6, pieni, in sinistra 5, corto, vai, per attento, dosso meno, in destra 3, più, taglia, in sinistra 5, per rosso, in sinistra 6, 30, a sinistra 5, corto, pieno, per accenno destra, in sinistra 5, subito, destra 3, corto, più, per sinistra 5, pieno, per accenno sinistra, in destra 4, tieni, sinistra 3, più, più corto, in destra 3, per sinistra 5, piena, la pianta chiude, 4, meno, lunga, 4, meno, lunga, 20, ritarda, sinistra 2, che chiude, 2, che chiude, 3, per destra 6, attento, dosso, destra 5, meno, e subito sinistra 3, per destra 6, 80, sinistra 6, per destra 6, lascia, alla pianta, lega 5, meno, meno, 20, sinistra 2, per raccorda destra 5, alla pianta, chiude 3, chiude 3, ritarda sinistra 3, lunga gira, e al palo destra 2, lascia, 2, lascia, in destra 2, per sinistra 6, lunga, 80, addosso più, dritto per destra 3, chiude, più, più, lascia, destra 3, più, più, lascia, chiude, e raccorda destra 5, lunga, gira, taglia, lunga, gira, taglia, il raccorda sinistra 6, per sinistra 5, corto, al cartello, destra 6, taglia, alla casa, sinistra 4, chiude, per destra 5, più, 30, e attento, sinistra 2, per destra 6, lascia, 6, lascia, in destra 2, meno, raccorda, sinistra 6, lunga, 50, destra 5, più, più, pieni, in sinistra 2, gira, e apre per destra 6, 30, al cartello rovescio, sinistra 6, scompone, lascia, in sinistra 3, scompone, lascia, in sinistra 3, per destra 2, lunga, gira, 2, lunga, gira, per sinistra 3, lunga, gira, e al verde, destra 5, corto, pieno, 100, raccorda, destra 6, due, tempi, e a rosso, sinistra 5, meno, in destra 6, non tagliare, sinistra, destra 6, e a rosso, attento, sinistra 4, taglia, tieni, subito, destra 2, lunga, gira, subito, destra 2, lunga, gira, per destra 6, e al rosso, sinistra 6, per destra 5, 80, destra 5, meno, tieni, in sinistra 3, lunga, 30, dai, 30, a destra 3, più, tieni, per sinistra 2, gira, 2, gira, sinistra 6, 50, e a rosso, taglia, sinistra 5, tieni, per raccorda, destra 4, meno, chiude al vuoto, 4, meno, chiude al vuoto, per sinistra 5, più lunga, vai 80, vai 80, vai 80, destra 6, al muro, attento, sinistra 4, tieni, intornante destro, 150, attento, sinistra 2, gira, tieni, 2, gira, tieni, per accenno sinistra, in destra 2, chiude, accenno sinistra, destra 2, chiude, destra 6, 20, destra 6, e alla bettula sinistra 5, cortopieno, 50, e al muro, destra 5, più, più, taglia, occhio, scompone, per destra 4, taglia, per sinistra 4, meno, lascia, 10, sinistra 2, gira, 2, gira, raccorda, destra 5, tieni, in taglia, sinistra 5, corto, per taglia, sinistra 5, più, in destra 6, due tempi, 6, due tempi, 100, destra 6, attento al bianco, tornante destro, tornante destro, per sinistra 5, corto, lascia, 20, sinistra, destra 6, per sinistra 5, in destra 6, taglia, per destra 6, 30, addosso più, corto, dosso più, sinistra 6, al cartello sinistra 6, lunga, 80, per attento, destra 5, tieni, sinistra 2, gira, chiude, gira, chiude, cento a vista, per raccorda, addosso più, sinistra 6, due tempi, taglia, per destra 4, più, corto, 30, al cartello bivio, centra, sinistra 5, su dosso più, centra bivio, sinistra 5, su dosso più, per sinistra 6, e attento alle case, stringe, destra 4, corto, ritardo a sinistra 4, più, lascia, per sinistra 5, 80, e al cartello destra 4, lascia, 30, al terrapieno, destra 3, meno, chiude, 3, meno, chiude, per arrossa, ceno, destra, in ritardo a sinistra 2, gira, chiude, non tagliare, per sinistra 3, più, tieni, per tornante destro, sinistra 3, più, tieni, tornante destro, per lega, destra 5, due tempi, e subito, attento, sinistra 3, meno, rotto, meno, rotto, arrossa, ritardo a lega 2, 20, sinistra 4, tieni, per destra 2, meno, chiude, cento a vista, arrai, destra 5, corto, tieni, intardo a volto, sinistra 5, più, lungo, e attento al rosso, destra 3, corto, arrossa, destra 3, corto, cento a vista, e al muro, anticipa a sinistra 3, meno, tieni, in destra 3, corto, in destra 3, corto, il raccorda a sinistra 5, due tempi, per destra 4, meno, in sinistra 2, in sinistra 2, per destra 4, tieni, in sinistra 4, e subito destra 5, corto, lega 2, tempi, e tarda a sinistra 2, taglia, scusa, 30, raccorda a destra 5, pieni, sinistra 5, meno, occhio, diventa tornante, occhio, diventa tornante, per destra 3, più, tieni, corda, sinistra 5, in tarda a destra 3, lungo, taglia, in anticipa a sinistra 4, corto, e subito sinistra 3, meno, in tornante destro, per destra 3, tornante destro, per destra 3, tieni, in ritarda a sinistra 2, 30, sinistra 6, per attento, sinistra 4, meno, corto, in destra 4, più, sporto, taglia, per sinistra, destra 6, e subito tornante destro, 30, ritarda a sinistra 4, più, lascia, e subito tornante sinistro, anticipa a destra 3, in sinistra 4, corto, vai, in destra 5, due, tempi, 30, a Rai, tornante destro, destro, 50, vista, sinistra 3, chiude, per sinistra 3, lascia, e al muro, ritarda a sinistra 2, aggancia, al muro, 2, aggancia, per destra 3, 30, sinistra 3, gira, 50, rosso, sinistra 5, meno, tieni, in tornante destro, 5, meno, tieni, in tornante destro, per destra 6, lunga, per destra 6, per sinistra 5, e attento al muro, tornante sinistro, destra 4, più, 20, sinistra 6, in destra 5, corto, e subito raccorda a sinistra 4, due, tempi, chiude, 30, tornante destro, 50, tornante sinistro, destra 6, 50, e attento al muro, tornante destro, 20, tarda molto, sinistra 3, lascia, il tornante sinistro, corto, destra 5, lascia, raccorda a destra 5, lunga, gira 30, continua e chiude al rosso, subito sinistra 2, 20, accenno destra, intornante sinistro, 30, destra 3, taglia, per destra 4, lunga, apre, sinistra e destra 6, dosso, sinistra 6, a rosso, a sinistra 2, giratieni, 2, giratieni, porca puttanozza, puttanozza, la ragaz dicho, Grazie a tutti.